1500 metri di Albula Pass. Siamo a 2221 metri. Giustamente, per non farci marcare niente, sta piovendo, anzi prima veniva giù anche una grandine fine. Qua sta mollando un po' la salita, là ci aspetta l'ultimo strappo. Il paesaggio, ragazzi, qua è lunare, ancora muri di neve ai lati, fa fresh perché ci sono 15 gradi e c'è un'aria gelida. Non vedo l'ora di arrivare in cima, scaldarmi un attimo a rifugio, perché adesso il gioco si fa duro. Godetevi anche voi questa ultima fatica. Ecco, qui la pendenza, essendo umana, anche con i miei rapporti del cazzo, riesco ad andare su. Ecco, adesso grandina, vacca trota. Spingetemi anche voi, perché siamo al limite. Figa, fa male anche, osti. Grandine malefica, no? Ai. No, al pitur. Figa, se la fa male. Oh, dai, tieni almeno fino in cima, orca. Sussulto d'orgoglio. Ai. Scene epiche. Ma guardate dietro che roba. Spero che il pulmino adesso ci raggiunga in vetta in fretta, se no diventa pesante la cosa. Dai, là c'è la vetta, per forza. No, ci siamo ormai, no. Vai a aspettarli in cima, vai in cima. Madonna, sentite il traliccio, come sfrigola. Vedo la luce in fondo al tunnel, l'alba, come scrivono. Dai, 500 metri, forse meno. Dai, che sta smettendo. Uff.
Dai, 39-21, tieni duro. Ciao. Eccolo. Ci siamo, ragazzi. Ci siamo. Albula! Che bello! Eccoci! Siamo in vetta! Wow, grande Tom. La M di chi è? Grande Tom. Figa, ragazzi. Tu pensa se c'era, se c'era il sole. Butto via la bici. Ah, io ero morto già da un pezzo. Ho messo anche il disco. Ma non più di tanto.